Noi siamo in una situazione assolutamente positiva. Positiva nel senso che abbiamo le curve che vanno verso il basso. È fondamentale che non si cali la guardia. Fatta questa premessa, che dà per scontato l'utilizzo corretto della mascherina e il rispetto delle regole anticontagio, nel suo quotidiano Punto Stampa il presidente Zaia è tornato sulla questione delle aperture, lanciando un altro messaggio al governo e soprattutto commentando il caso dell'Alto Adige. Ad oggi c'è solo un provvedimento che è una legge del Consiglio regionale della provincia autonoma di Bolzano, che ovviamente è stato fatto dalla provincia autonoma di Bolzano, invocando l'autonomia, invocando tutta una serie di presupposti giuridici, e se volete questo artifizio permette forse di aprire un varco per una provincia autonoma, visto e considerato che non è un'ordinanza, quindi non viene impugnata al TAR, ma dovrà andare in Corte Costituzionale. Questo forse è il vero ragionamento da fare. Mi sento costantemente col collega Fedriga e con gli altri colleghi, Totti, Fontana, Bonaccini, insomma tutti quelli che vi vengono in mente, e dico che c'è condivisione rispetto al fatto che il 1° giugno sia una data troppo distante. È indubbio che non possiamo più attendere e chiediamo, o quantomeno io in particolar modo chiedo, che il governo produca un provvedimento che potrebbe essere tranquillamente un DPCM nel quale si dice: si autorizzano le regioni ad aprire sulla base di un piano che vogliamo vedere. È difficile spiegare che un'azienda con 1000 dipendenti può aprire e sta lavorando da settimane, e un negoziante che vende magliette in 40 metri quadri non può aprire. È difficile spiegare che delle attività possono avere degli assembramenti anche di centinaia di persone e poi una parrucchiera non può tagliare i capelli e fare la conciatura a una signora o a un signore. Allora capite che anche dal punto di vista epidemiologico io vorrei anche delle spiegazioni rispetto a questo. Adesso vedere bistrattati gli artigiani, i negozianti, non lo trovo giusto. Questo dico. Il governo, se c'è, batta un colpo. Il governatore ribadisce ancora una volta l'importanza dell'autonomia per il Veneto. Qui ci vuole il coraggio di riconoscere che l'autonomia è l'unica forma di gestione di questa fase emergenziale. Capisco quella acuta nella quale ci vuole una visione, diciamo, generale, dove tu dici attenzione perché i confini regionali il virus non li conosce. Ma in questa fase deleghiamo le regioni, finiamola con sto retaggio che l'autonomia è sempre un problema. Solo in Italia si ragiona così. Se ci dà l'autonomia il governo, noi ci assumiamo la responsabilità di interfacciare questa autonomia con i pareri sanitari del territorio. Infine il presidente è tornato sui test sierologici. La sperimentazione sta andando avanti, il tema clinico, come vi ho detto, è partito uno studio multicentrico che prevede Padova, lo Spallanzani, quindi la dottoressa Del Silvestro, e quindi la nostra azienda ospedaliera di Padova, lo Spallanzani il San Matteo, scusate, di Pavia, e poi forse si aggiungeranno anche altre realtà, sarà uno studio multicentrico. Vi dico anche che noi nelle prossime ore, insomma ore vuol dire un giorno, io ho già visto la bozza della lettera, verrà inviata una lettera a tutti, qui voglio essere chiaro, a tutti coloro che sono guariti dal coronavirus per il famoso prelievo. Però voglio essere chiaro perché deve essere fatta un'analisi poi della qualità della risposta anticorpale, perché al di sotto di una certa soglia il sangue non serve. Quindi si chiede a tutti la disponibilità per costituire questa banca.